Cosa significa ahimè? Non è una domanda, è un titolo. In questo video volevo spiegare come e quando si usa la parola ahimè. Qui con me ho un foglio dove mi sono segnato un commento che ho ricevuto qualche tempo fa da una persona che mi chiedeva per l'appunto di spiegare il significato della parola ahimè. Questa persona si chiama Miguel Angel Yanni. Spero di aver pronunciato bene il suo nome. Qui io vedo scritto Miguel Angel Yanni, ma non so come si pronunci questo nome. Miguel Angel oppure Angel oppure Angel, non lo so, non sono un esperto di pronuncia dei nomi difficili da pronunciare. Non ho una laurea in pronuncia dei nomi difficili da pronunciare. Spero di averlo pronunciato bene questo nome. Se l'ho pronunciato male, mi scuso. Allora, innanzitutto va detto che la parola ahimè può essere scritta in 3 modi diversi e pronunciata in 2 modi diversi. Quasi tutti la pronunciano come l'ho pronunciata io, cioè ahimè con la E aperta. Alcuni la scrivono senza H, altri mettono un H tra la A e la I. Se sei un podcast italiano o una Lucrezia, invece di dire ahimè, puoi dire ahimè con la E chiusa. Però io sinceramente ho sempre sentito ahimè con la E aperta. Detto ciò, questa parola viene usata per esprimere dispiacere, rimpianto oppure pentimento. In questo senso è abbastanza vicina alla parola purtroppo. Ti faccio subito degli esempi. Il primo esempio potrebbe essere questo. Ahimè, ormai non possiamo fare più niente. Sì, che cazzo di intonazione. Ahimè, ormai non possiamo fare più niente. La parola ahimè in sostanza ci fa capire che la persona è dispiaciuta. In questa frase, invece della parola ahimè, io potrei usare la parola purtroppo. Quindi potrei dire purtroppo non possiamo fare più niente. Un altro esempio potrebbe essere questo. Il problema, ahimè, non è facile da risolvere. Anche in questo caso, ahimè, esprime dispiacere. Invece di usare ahimè, io potrei usare la parola purtroppo, potrei dire il problema purtroppo non è facile da risolvere. Un altro esempio potrebbe essere questo. Ahimè, è successo quello che temevamo. Quindi queste persone temevano qualcosa, avevano paura che succedesse qualcosa, questa cosa è successa. Questa persona è dispiaciuta e per questo motivo usa la parola ahimè. Invece di dire così, io potrei dire purtroppo è successo quello che temevamo. Un altro esempio è questo. Ahimè, la mia ragazza mi ha lasciato. Vabbè, che poi voi mi potreste dire, ma scusa Luca, perché uno dovrebbe essere dispiaciuto se viene lasciato dalla sua ragazza? Sì, cioè in determinati casi, vabbè, ok, questo è un altro discorso. Un altro esempio potrebbe essere questo. Speravo che andasse tutto bene, ma ahimè non è andata come pensavo. Ok, adesso faccio solo gli esempi senza spiegarli perché comunque il significato di ahimè si capisce. Vorrei modificare i miei dati, ma ahimè non è più possibile. Ahimè, ho fallito. Molti insegnanti di italiano, ahimè, danno consigli sbagliati. L'elisir della giovinezza, ahimè, non esiste. Cosa significa questa frase? L'elisir della giovinezza, che sarebbe una, pozione mitologica che fa rimanere giovani per sempre, purtroppo non esiste. E l'ultimo esempio potrebbe essere questo. Ahimè,
Temo di avere delle brutte notizie da darvi. Ok, questo è quanto. Spero che il significato della parola ahimè sia chiaro.